Sciamore, non dimmi che ti sei fatto fregare! I soldi, dove sono? I soldi, se ne stanno andando i soldi, vieni qua! Aspettami! Grazie! Senti, bambolotta Nessuno mai ha riuscito a fregarmi due volte Caccia i soldi, altrimenti ti do un caccio nelle palle Che te le stacco di me Non ne saresti capace Guarda che c'è sempre una prima volta E lasciami, ma non capisci che... L'unica cosa che capisco è rivedere i miei soldi Hai capito? Dove sono? Dove è che... Ce li hai a portata di mano Questa qui è una... Qual è la statua che ha parlato? È la statua della verità e della giustizia Ridagli i soldi Scusami Sai Felice, credo che mi sto innamorando di te Ti voglio bene, sai Ed è la prima volta che non dico bugie A te non ti dispiace, vero papà? Ma... ma come? Come a te non ti dispiace papà? Sì, perché? Papà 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 Vorresti dire che quella figli... Che... che quella lì sarebbe tua figlia Esattamente La figlia di Philip Ben Che eri Philip Ben l'avevo capito Ma che dietro quel viso d'angelo Si nascondesse una diabolica criminale Attento a come parli Non è vero Charlotte non è una criminale Mi sta solo dando una mano in questa operazione Che c'è di male? Ma se lavora per Bel Duke Ma no Ha fatto il loro gioco Solo per aiutarmi a scappare, chiaro? Tu vorresti convincere la gente a vederci chiaro anche in un pozzo nero Ma se è così semplice Quei soldi servivano per un lavoretto preliminare Vuoi fermarti un attimo che ti spiego? Mi sto proponendo di lavorare insieme Parola, sono sincero Ora che ti conosco, visto che ci sai fare Ho capito che una certa predisposizione ce l'hai Ed è per questo che ho pensato a te per qualcosa di molto importante Allora guarda, facciamo una cosa Tu continui a pensare e io me ne vado Grazie